C'è stato un tempo in cui il mondo era talmente giovane che non esisteva ancora il levar del sole. Ma perfino allora c'era la luce. Gli Elfi hanno le foreste da proteggere. I nani, le loro miniere. Gli uomini, i loro campi di grano. Ma noi per lo piedi abbiamo l'un l'altro. Siamo al sicuro. Hai combattuto abbastanza, Galadriel. Metti via la spada. Il nemico è ancora lì fuori. La domanda ora è dove? È tutto concluso. Ma tu non hai visto quello che ho visto io. Ho visto la mia parte. Tu non hai visto... quello che ho visto io. L'oscurità marcerà sulla faccia della Terra. Sarà la fine non solo del nostro popolo. Ma di tutti i popoli. Mi dispiace, ma è giunta la loro ora. Il passato è con tutti noi. Il passato è morto. O andiamo avanti. O moriamo con esso. Può essere il principio di una nuova era. O andiamo. I must wander this wandering day I must wander this wandering day